Mio cuore, monello giocondo che ride pur anco nel pianto. Mio cuore, bambino che è tanto felice d'esistere al mondo, pur chiuso nella tua nicchia. Ti pare sentire di fuori sovente qualcuno che picchia, che picchia? Sono i dottori. Mi picchiano in vario lor metro, spiando non so quali segni, ma auscultano con gli ordegni il petto davanti e di dietro, e senton chissà quali tarli i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi se dopo non bisognasse pagarli. Appena un lieve sussurro all'apice qui la clavicola, e con la matita ridicola disegnano un circolo azzurro. Nutrirsi, non fare più versi, nessuna notte più insonne, non più sigarette, non donne, tentare bei cieli più tersi, Nervi, Rapallo, Sanremo, cacciare la malinconia, e se permettete faremo qualche radioscopia. O cuore, non forse che avvisi solcarti con grande paura la casa ben chiusa ed oscura di gelidi raggi improvvisi? Un fluido investe il torace, frugando il men peggio e il peggiore, trascorre e senza dolore disegna su sfondo di brace e l'ossa e gli organi grami, al modo che un lampo nel fosco disegna il profilo di un bosco coi minimi intrichi dei rami. E vedo chissà quali tarli i vecchi saputi. A che scopo? Sorriderei quasi se dopo non fosse mestieri pagarli. Mio cuore, monello giocondo, che ride pur anco nel pianto. Mio cuore, bambino, che è tanto felice d'esistere al mondo. Mio cuore, dubito forte, ma per te solo m'accora, che venga quella signora dall'uomo, detta la morte. Dall'uomo, che l'acqua, la pietra, l'erba, l'insetto, l'aedo, le danno un nome che credo esprima una cosa non tetra. È una signora vestita di nulla e che non ha forma. Protende su tutto le dita e tutto che tocca trasforma. Tu senti un benessere come un incubo senza dolore. Ti svegli mutato di fuori, nel volto, nel pelo, nel nome. Ti svegli dagli incubi innocui, diverso ti senti, lontano, né più ti ricordi i colloqui tenuti con Guido Gozzano. Mortaci nel petto corroso mio cuore, io resto al supplizio, sereno come uno sposo e placido come un novizio.